C'ho preso! Ah, qua! Io lo vittavo, vieni in beccia! Ah, qua! C'è cosa lo dice? Ah, qua! C'ho preso in pieno, guarda! Ui! Wow! Io non ci pensavo ma proprio niente E non ci sarei arrivata mai Ti giuro che ero a mille miliardi E invece tu guarda che scherzo mi fa Cokie! Cokie, sei tu? Cokie, come stai? Come stai? Come stai? Prego, non... Ui, come va? Stai zitto, per cosa parli? Stai zitto, per finire le cose... Come me lo vedete? No, ricordo, forse, where have I met you? Ma io l'ho fatto un trappo così nel miliardo Come già ci ricordi, no? Where have I met you? Ah, come? Non ti ricordi a San Troveri? Ma non ti ricordi quella volta che poi è venuto quello lì? Sì, è così simpatico Sì, è così simpatico Quella volta che comprati il locale e non datsi via tutti Ah, sì, quella volta ricordo molto bene Ah, che tu è... Ci ricordi quella volta che c'ero anch'io? Stai zitto, per piacere Stai perché io non ho molta pratica di donesi Gli ho fatto giù, lo faccio E poi non ti ricordi Quella volta sulla tua barca Sì, qua le scusi danze o petrache Che le ho connato giù e si era chiusa la piscina Ah, sulle barca danze E allora la licenziale Mi fa molto mettere Non ti ricordi? Senti, vuoi venire a bere qualcosa con me al bar? Scusi Come non c'è? Vuoi venire a bere qualcosa? Vengo anch'io No, tu stai lì e nessuno ti ha evitato In combinazione il mio compleanno che... Non mi interessa niente se è il tuo compleanno Non mi interessa se tu paghi Qui non c'è bisogno di soldi, ricordi questo Andiamo Andiamo a bere una cosa allora Ha fatto uno stupo Andiamo Guarda, questa qua me la paghi, eh? Guarda, guarda, guarda che questo Guarda, c'ho qui un limone Gli tiro una limonata Guarda che questa qua me la paghi, eh?